Salotti arredati sui viali in fiore di strade di velluto Noi esistiamo perché ci sono loro dall'altra parte Consapevoli succhiatori di colla in poi dalla frenesia di ballo Ad eseguire il male che forse noi li abbiamo commissionato Cercateli nei salotti di cartone di viali in carne Su strade che sostituiscono la terra da Napoli, Mosca, San Paolo, Pechino Non abbiamo scelto noi di essere o non essere Non abbiamo scelto noi di essere o non essere